no si può fare ma cazzo scivolano scivolano di bestia anche se li trovi con i piedi scivolano giù non si può fare ma c'è giù la stanga no stai più sotto bravo meglio qua è la fanno tutti piano che mi fa paura allungala non andare troppo piano vai via lungo è qua eh sì lì sì bravo allora tu perché sempre l'ultimo sei facile dai bravo vai ti butto in giù la moto nel fiume grazie ben gentile ai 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 dai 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.